Annelisa addolorato nei suoi testi cattura meraviglia e percezione di simboli, immagini, colori, in un ritmo del fare, del dire e dell'agire poetico magico, mistico, ancestrale. Un dimensionare l'esprit poetico e in raffinate poesie e prose che si nutrono di un mondo interiore multipolare e decentralizzato, ma vivissimo in un silenzio abissale, che splende e risplende di luce propria.